10 minuti. Allora, i punti di interesse sono Sassonati-Carello, Valle Catoia, Torretta Montecimino, Massi Tracchitici e Faggio Secolare. Stiamo decidendo quale passaggio fare, vediamo un po'. Qua dietro alle mie spalle potete vedere il ristorante dove bisogna prenotare con largo anticipo, perché sennò col cavolo che mangiate. Qua giù c'è il parcheggio dove abbiamo messo la macchina noi, siamo arrivati alle 10 e il parcheggio c'era ancora, però insomma stanno arrivando un sacco di macchine, quindi se volete parcheggiare dovete arrivare abbastanza presto. Non ho ancora capito bene quale percorso abbiamo deciso di fare, intanto stiamo camminando. È il 123 c'è scritto qua sull'albero. Comunque è un percorso che sale, eccolo qua. 123, eccolo qua. Il primo impatto è molto ossigenato, ecco. C'è un odore di funghi stupendo. Gli alberi sono completamente ricoperti di muschio verde, bellissimo, che ti entra proprio negli occhi. Il percorso che stiamo facendo è abbastanza impegnativo, se avete le bacchette portatevele che vi aiutano sicuramente, anche perché il terreno è scivoloso, che è coperto di foglie ed è anche umido, quindi se ci riuscite portatevi le bacchette, noi le abbiamo lasciate a casa ovviamente. La cosa figa è che con questo microfono così ti puoi tranquillamente riprendere, far vedere quanto è alto sto coso e senza dover urlare, in modo che la macchina fotografica ti riprende. Questo albero dovrebbe avere 300 anni circa e dovrebbe essere alto 21 metri. Sinceramente non ho molti punti di riferimento. Mi piace veramente un sacco. Qua c'è pure la nicchietta, se vi volete. Un po' di cliché ai piedi ci vuole sempre, ragazzi, che far vedere che camminiamo, così facciamo video tutti uguali, tutti molto uguali agli altri. Abbiamo deciso di tornare indietro perché siamo vestiti un po' leggerini. Io ho soltanto questo giubbottino e una maglia tecnica sotto. Avrei anche la felpa nello zaino, però insomma bisogna venire un pochino più preparati. Non mi aspettavo che il posto fosse così bello e quindi mi ripropongo di ritornarci il più presto possibile, magari tra una settimana o due. Per il momento diciamo che mi accontento di aver visto il Faggio Secolare. Per la prossima volta cercherò di vedere anche le altre cose. Bene. Come vi ho detto prima, vi conviene portarvi le bacchette perché la scivolata è praticamente dietro l'angolo. Io ancora non sono scivolato, ma finché si cammina c'è speranza. Soprattutto venite che avete mangiato bene, perché tra sali e scendi la capacità di bruciare tutto quello che avete ingurgitato è molto alta. Lo potete sentire anche dal fiatone. Magari non lo sentite, però c'è vento, perché chiaramente il gatto morto fa il suo effetto. Quindi adesso torniamo alla macchina, ci mangiamo qualcosa e poi riprendiamo la strada verso casa. Vedo che la gente viene pure con i cagnolini, quindi penso che sia un posto anche cagnolino friendly. Magari ecco, se venite con i cani grossi tenete il guinzaglio e con una bella museruola, meglio evitare. Fate anche l'assicurazione al cane, non si può mai sapere. Questi alberi sono altissimi, devo dire, ti danno una sensazione di ossigeno ai polmoni, che è inutile che faccia tanti discorsi filosofici, è bello, punto. Però vi ripeto, venite preparati, perché insomma così è troppo poco, ecco. Ci vuole qualcosa che vi protegge. È vero che poi a camminare ci si riscalda velocemente, però insomma bisogna venire un po' più preparati. Non ci aspettavamo che ci fosse una temperatura intorno adesso ci sono 18 gradi perché sono le 11 e quindi piano piano si sta riscaldando. Le previsioni davano bella giornata, insomma una giornata soleggiata, invece si è rivelata che è un pochino
un po' di nuvole, un po' di nebbia, molto vento, molta umidità. Il pavimento è particolarmente bagnato, non so se ha piovuto, se è sempre così qua. Il mio obiettivo era quello di capire com'era la strada, venire a mangiare un panino e poi rientrare a casa. La strada l'abbiamo vista, è impegnativa ma non così impegnativa, insomma non ci sono tornanti o curve a gomito particolarmente difficili da fare. Sì, è un po' in pendenza ma niente di che, insomma. Le strade sono un po' strette, ma le classiche strade del paesetto. Si fa tranquillo, il parcheggio era abbastanza libero quando siamo arrivati noi e quindi ne vale veramente la pena. Sarebbe anche carino per vedere un po' di fogliage, ma sto fogliage qua pare che quest'anno non ci sia. La strada che abbiamo fatto sembra poca in realtà, ma non è poca per niente. Ci sono sti sali e scendi che sono abbastanza impegnativi, come avevo detto, e questo è. Grandi discorsi.